Il mercato di Villa Santina è un appuntamento tradizionale per la Carnia. Pensate che dura ben 3 giorni consecutivi e coloro che vi partecipano con le bancarelle, stand, attrazioni, giostre sono davvero molti. Quella mattina, siamo a metà ottobre 2017, la temperatura era rigida, ma il sole, splendente ed alto nel cielo, prometteva di riscaldare la giornata. Ho deciso così di fare un allenamento in bici, probabilmente uno degli ultimi all'aperto per la stagione. E così, casualmente, ho deciso di passare per Villa Santina transitando per la pista ciclabile di Caneva ed Invillino. Già ad Invillino, frazione di Villa Santina, avevo notato un certo movimento. A Villa Santina ne ho compreso il motivo. C'era appunto il mercato. Felice per la coincidenza, ho deciso di attraversarlo frettolosamente in bicicletta e di effettuare qualche ripresa. Lo so che sono immagini mosse. Se vuoi vedere delle belle riprese, dai un'occhiata al mio video con il mercato di Villa Santina, edizione 2018. Trovi il link in descrizione. In ogni caso, posso dire, mercato di Villa Santina, Lucoral è stato qui. Grazie per la visione. Se vuoi seguire le mie prossime avventure, iscriviti al canale e seguimi sui social. Un saluto con tante bancarelle da Lucoral.